Bellissimo. E questa era la suonata per accompagnare il ballo. Il ballo, la tarantella pizzicata, no? Che si faceva. Donne e uomini che ballavano la sera. E quali sono stati le occasioni in cui avete fatto queste suonate? Tipo matrimonio, feste, quando si usava questi... Questo sia o solo chitarra, o chitarra e mandolino e anche violino. E anche il violino, c'era un vecchietto che si chiamava Alfonso Giannella, che era nella zona qua, che era l'unico che suonava il violino, e lo chiamavano per i matrimoni. I matrimoni all'epoca non era come adesso all'hotel 300, 280 persone, 400. Lì erano solo i familiari, al massimo arrivavano a 60 50 persone. Si faceva in casa il matrimonio. E questa era chitarra e mandolino, chi stava solo chitarra, era sempre la gente un poco più chitarra e mandolino e violino, e sulle famiglie un poco di livello più alto. E questo era là. E si usava la chitarra anche per accompagnare il canto. Ah, canto che Ma chi c'era che cantava? Tuo padre cantava? mio padre cantava. E come cantava? Cantava, no, come cantava non ho capito, in che senso? In quale stile Mio cantava? padre oltre a cantare componeva pure le canzoni, li faceva pure le canzoni. Tipo un tipo di negne o No, lui poesie? come si dice? Stanze, che la mano così. Sì, no, io quando suonavano non la mettevano, ma papà faceva pure lì, per esempio, questa canzone che diceva così, per esempio, c'erano le canzoni, come dice, di sdegno, le canzoni di amore, di serenate, canzoni di allegria. Ma ti ricordi alcune delle Sì, parole? come no, come ricordo. Per esempio una che si voleva dare un poco d'aria ma non c'era la bellezza dovuta. E allora si diceva, cara bella, senza catallisci, che si vuoi essere bella già la nasce. È inutile che tu ti metti la crema. E l'altra diceva così, che uno dice basta che prende la moglie che tiene molti soldi. E mio padre ha fatto la canzone che diceva, e per denari la brutta ti pigli, vai per mete grano, miete di grano, e mieti paglia, solo senza grano. Queste sono le canzoni, ma tante, lui ne sapeva tante, anche canzoni spiziose, era bravo Ma tu ce la fai a fare una piccola cantata sopra la chitarra? No. Comunque ci fai sentire come si accompagnava il canto? Sì. Ok.